Andrea Liverani è il nuovo commissario per la Lega Romagna. Il segretario comunale di Feenza, rieletto consigliere in regione, guiderà il passaggio dalla vecchia Lega alla Lega per Salvini Premier. Liverani prende di fatto quindi il posto di Jacopo Morrone alla guida del carroccio romagnolo. Il suo sarà un incarico a tempo, in attesa del congresso leghista ormai non più rinviabile, visto anche il grande afflusso di voti registrato in Emilia Romagna, non sufficienti comunque a consegnare al centrodestra la vittoria nell'ultima tornata elettorale. Identico provvedimento è stato preso per l'Emilia, dove il senatore Pietro Pisani ha preso il posto dell'onorevole Gianluca Vinci. Innanzitutto un ringraziamento speciale a Matteo Salvini per aver scelto me in questo percorso che porterà la Lega Nord a una Lega Salvini Premier. Quindi è un passaggio delicato e mi fa piacere che abbia scelto me per questo passaggio qui. Chiaramente rimarrò, per quello che ho capito, adesso non è ancora definitivo, rimarrò in carica fino a quando ci sarà il congresso Lega Salvini Premier. Quindi per me è una grandissima soddisfazione e adesso andiamo avanti a lavorare per la Lega. Oggi sono qui in piazza a ringraziare i cittadini per l'ottimo risultato sia alla Lega sia a me come la mia rielezione a consiglia regionale. Sono contentissimo e quindi l'unica cosa mi dispiace che i vincitori oggi non sono qui a ringraziare i cittadini. Un po' un riconoscimento del lavoro fatto sul campo che poi l'hanno premiata con le votazioni di domenica dove lei ha raggiunto un ottimo risultato. Ma diciamo che è sempre stato fatto un ottimo lavoro di squadra e adesso Matteo sinceramente lo deve ancora sentire. Gli ho mandato un messaggio di ringraziamento e quindi l'ottimo lavoro di squadra sicuramente ha premiato questa cosa. I primi compiti a cui sarà chiamato? Ma diciamo che non c'è ancora niente di ufficiale quindi nel senso che sia ufficiale però devo avere un incontro lunedì a Milano dove mi spiegheranno un po' tutto quello che saranno i miei veri compiti. Grazie.